delicato par 3 dall'alto che richiede un'attenta scelta del colpo da giocare a seconda della profondità della bandiera la precisione ed obbligo per non mettere in gioco gli alberi sulla destra e l'ostacolo d'acqua intorno al green il green è a tre livelli ma non presenta forti pendenze che possano pregiudicare con il patter un buon tee shot